Per conoscere la verità, dovrai rischiare tutto. Se accetti di non sapere, di voler scoprire e di aprirte il flusso, all'inizio sarà dura, ma man mano sarai premiato. Quando ti sveglierai davvero, ti stupirai per le innumerevoli cose che sarai in grado di fare. Vivi come se ogni istante fosse il primo e l'ultimo. Mi chiedi se ci rivedremo senza accorgerti che ora sei con me. Ancora una volta ti perdi il tuo presente. Nel bel mezzo di una guerra, ero riuscito a trovare la pace. Si può perdere qualcosa che si ha, ma non qualcosa che si è. Entra nella prealba di un nuovo giorno. Sei sicuro di essere sveglio? Il soffio della coscienza, il mio nuovo lino, di Claudio Guarini. Iscriviti al للubi. Iscriviti al alaz vão... Iscriviti al alazae. Iscriviti al alazae.